mentre in questi giorni così stavo pensando all'evento di oggi, ho avuto modo di abbattermi per motivi veramente fortuiti, nel senso che si trattava di un percorso di studio, di una ricerca che sto facendo per tutt'altre questioni, per tutt'altri interessi insomma, che ho, insomma, su un testo di una persona che ormai è morta 500 anni fa, ma che però considero un amico perché ormai da tanti anni mi accompagna in un percorso di studi che riguarda tematiche storiche, in particolare il diritto feudale, che è un tema che frequento insomma, per passioni personali, eccetera. Questo grande commentatore del codice civile di Giustiniano si chiamava Bartolo di Sassoferrato, persona nota ai giuristi, a chi ha frequentato queste aule, immagino, perché è uno dei più grandi, più importanti rappresentanti della scuola dei commentatori, no? del codice giustinianeo. E faccio subito questa citazione perché per me, a proposito del tema della pace, della difesa dei diritti umani, è sembrata per molti aspetti, non vorrei dire attuale perché è sempre così, ma illuminante proprio sotto un profilo di cosa sia oggi, cosa significhi oggi lottare per ottenere la difesa, la libertà di pensiero, la libertà di orientamento, appunto ideologico, anche appunto del diritto di esprimersi, il diritto di coltivare tutta quella vasta serie di aspetti che costituisce il tema dei diritti umani sempre in evoluzione. Allora, nel trattato sulla tirannide, uno dei testi più noti di questo giurista, che è anche forse l'unico ad essere stato tradotto in italiano, mentre la maggior parte della produzione è ancora inedita, nel senso edita in pubblicazioni, in edizioni 5-600esche, quindi ancora in latino, e Bartolo descrive quali siano i 10 aspetti tipici della tirannide, e ve li descrivo perché secondo me è molto interessante andare con la memoria, andare con la mente, diciamo, a quello che sta succedendo oggi. Il primo aspetto tipico del tiranno è eliminare le persone eminenti, importanti della città, affinché non possano insorgere contro di lui. Il secondo è annientare le persone di cultura, affinché non denuncino, conoscendole, le loro azioni scellerate, cioè quelle dei tiranni evidentemente, e non provochino il popolo contro di loro. Terzo, soffocare la cultura e gli studi. Non solo i tiranni annientano gli eruditi, ma fanno anche in modo che non lo si diventi, perché hanno sempre paura che attraverso la conoscenza possano essere criticati. Eruditi ed erudite, immaginate l'impossibilità di studiare per le donne. Quarto, i tiranni non tollerano sodalizi e associazioni, anche lecite, perché temono che insorgano contro di loro. Quinto, hanno molte spie disseminate per la città, sapendo infatti di agire male. Sono sempre convinti che la gente parli male di loro, trami contro di loro, e per questo ascoltano ben volentieri questi informatori. Sesto, il tiranno si adopera per mantenere le divisioni nella cittadinanza, affinché qualsiasi fazione, sospettando dell'altra, non trami contro di lui. Settimo, il tiranno mira a rendere poveri i sudditi, affinché in tal modo si preoccupino di trovare i mezzi di sostentamento e non pensino ad intrigare contro di lui. Ottavo, fomenta le guerre e manda i combattenti lontano dalle loro zone di pertinenza, in modo che, occupati in esse, non rimurgino contro di lui, e poiché a causa delle guerre la gente si impoverisce e si allontani appunto dalle proprie occupazioni. Ed è questo che vuole il tiranno, oltre che avere degli armati a sua disposizione per il momento opportuno. Non affida la sua guardia personale non ai cittadini, ma a gente straniera, perché dei concittadini non si fida. Infine, decimo, quando nella città ci sono delle fazioni, appoggia l'una e con questa perseguita l'altra. Io non so se è capitato, sentendo questi 10 punti, di pensare a quello che succede in Russia oppure in altri paesi, in Iran, in
altri paesi in cui i diritti umani sono calpestati quotidianamente, quindi le nostre colleghe non possono studiare, non possono accedere agli uffici pubblici, oppure vi è un sistema di reclutamento delle persone che vengono mandate distanti dai loro luoghi d'origine, non vi è attenzione per la crescita economica e sociale del popolo, che anzi viene mantenuto in condizioni precarie sotto un profilo appunto economico, eccetera. Però io ho voluto citare questo punto perché come dire, mi è parso una sintesi illuminante di quello che sta accadendo e quello che appunto la messa a fuoco, diciamo, di questo studioso così importante è riuscito a sintetizzare in pochi punti. Ecco, oggi noi, come diceva il professor Mascia, ci troviamo a ridosso, data a ridosso dell'anniversario, 35° anniversario della dichiarazione dei diritti umani, che è un elemento così importante, diciamo, per la nostra società, per la nostra cultura, per la nostra identità, direi oramai, no? Perché il fatto che in Europa, nel bene o nel male, insomma, non ovunque, ma comunque in maniera sicuramente sostanzialmente più importante rispetto che ad altre aree del mondo, questo patrimonio venga in qualche modo tutelato, insomma i diritti umani siano tutelati, almeno nella maggior parte dei paesi, sta determinando nel tempo anche come dire, un elemento di attrazione di coloro che cercano la libertà, cercano di potersi esprimere, di poter coltivare appunto la loro libertà. Ecco. E quindi in qualche modo stiamo diventando, non so, che diventiamo anche un elemento di attrazione di queste nuove, di questa componente così importante di uomini coraggiosi. Ecco, questo incontro, l'incontro di oggi, in effetti era stato programmato, pensato già 2 anni fa, quando in sede di programmazione, diciamo, degli interventi di tema dei diritti umani, come Regione avevamo pensato a puntare sul tema dell'evidenza, di creare momenti in cui dare evidenza anche pubblica, no? Di dare rilievo al tema dei diritti umani, per fare in modo che, oltre a sostenere iniziative sicuramente importanti che vengono svolte, che toccano, no, la sensibilità dei ragazzi, delle scuole dell'obbligo, che comunque cerchiamo di mantenere, questi temi avessero la possibilità, come dire, di emergere anche in un quadro pubblico. Ecco. E appunto in questo tema entriamo oggi, diciamo, in maniera anche un po' formale, ecco, su questo nuovo capitolo che riguarda la tregua olimpica, no? Con 2 interventi, diciamo, di assoluto rilievo, che sarà un'attività che accompagnerà la Regione da qui al 2026, quando si svolgeranno le Olimpiadi invernali. Certo, il tema della tregua olimpica formalmente sarà aperto con la risoluzione solo nel 2025, nell'autunno del 2025, però la Regione ha pensato, con un programma di iniziative studiato proprio per avvicinarsi al tema della tregua, al tema dell'evento olimpico, no? Di appunto programmare una serie di eventi per come dire, utilizzare questo importante elemento per porre la massima attenzione ai temi soprattutto della pace, che non serve che vi dica quanto siano importanti in questo momento. Oltre a questo, l'evento di oggi è molto importante perché dà avvio a questa, diciamo, particolare, diciamo, esperienza, lavoro che soprattutto i colleghi dell'ufficio cooperazione, Antonio e Agostino, ecco, in particolare, insomma, ecco, strutturati, cioè, all'interno della struttura, stanno svolgendo in collaborazione con il Centro Diritti Umani per organizzare un database, aggiornare un database, dotarsi di un database per appunto le organizzazioni, per censire le organizzazioni di volontariato, le OSC, che si occupano sul tema sia della cooperazione che dei diritti umani. Un ultimo accenno lo vorrei fare sugli orientamenti che stiamo assumendo come Regione Veneto nell'ambito delle policy, diciamo, delle politiche, delle attività. Noi siamo
regione di coordinamento all'interno della conferenza Stato-Regioni, all'interno del centro interministeriale dei diritti umani, e per cui siamo spesso sollecitati dal CIDU rispetto a una serie di mozioni, diciamo, che vengono mozioni, insomma, che sono sollevate in sede di agenzia ONU sui diritti umani sul tema del rispetto dei diritti umani a livello degli enti locali. Siamo stati sollecitati per esempio recentemente sul tema delle emergenze ambientali legate all'emergenza del FAS, sullo stato della tutela delle minoranze linguistiche in alcune aree italiane. In qualche modo quindi svolgiamo questo ruolo di coordinamento in particolare con le altre regioni e anche con alcune importanti municipalità. Ecco, questo in qualche modo ha fatto scattare questa esperienza con cui stiamo dando, insomma, un apporto, ecco, al lavoro del CIDU, il quale poi, come sapete, si interfaccia con l'Assemblea dell'Organizzazione delle Nazioni Unite per le varie attività delle revisioni periodiche e della redazione dei rapporti per quanto riguarda lo stato dei diritti umani in Italia. Ci ha in qualche modo fatto scattare l'interesse e l'attenzione verso il tema della declinazione locale dei diritti umani, perché ci siamo resi conto che il fatto che questo tema in prospettiva si stia ampliando, no? Toccando tematiche nuove, pensate al diritto, non penso al diritto alla pace, che non dipende dalla regione, ma al diritto alla tutela dell'ambiente, al diritto all'accesso ai servizi sanitari e quant'altro, toccano direttamente le competenze delle regioni o delle amministrazioni locali. E quindi in qualche modo abbiamo avviato con il piano triennale, ecco, che è un po' la nostra guida, ecco, rispetto al nostro lavoro, un'iniziativa, un lavoro per riprogrammare le nostre attività nell'ambito soprattutto di quelli che possono essere i campi su cui gli enti locali intervengono direttamente, quindi fare in modo che l'attività non riguardi solo la tutela in forma, diciamo, ideologica, cioè intendo dire che tutto non si concluda con l'adozione di un ordine del giorno in sede di Consiglio regionale o quant'altro, ma in qualche modo possa anche avere una conseguenza, un effetto rispetto a delle politiche reali, quindi significa destinare investimenti, stabilire regolamenti, insomma fare in modo che questo tema così importante entri concretamente nell'ambito delle policy regionali, delle politiche regionali, scusate. E insomma credo che partendo da oggi col tema della travel olimpica, su cui la regione è interessata, ma penso anche a tante altre cose, ci possono essere ampi margini per cui, ecco, queste questioni così importanti, così rilevanti, possano incidere concretamente